La fuga è stata annullata, caro Popocchio. Hanno ripreso i due fuggitivi. Eccoli, passano tutti, Ale. C'è tutto il gruppo, Ale, visto? Guarda, anche l'elicottero. Sbagliare i ciclisti che hanno mollato. Si fermano le ammiraglie. Hai visto? Secondo passaggio oggi un fuggitivo. È proprio lì. Che squadra abbiamo preso? Anche una bici, Luigi. Vediamo chi arriva, caro Popocchio. È la UE che sta facendo il passo adesso. Arriva, stanno tirando gli uomini della UE. Eccoli che tirano. Passano tutti gli altri all'inseguimento. Guarda che fatica che fanno tutti. Stanno facendo fatica. E laggiù in fondo continuano a salire. Dai ragazzi, loro si sono staccati, è in difficoltà. Guarda questo ciclista, molto stanco, moltissimo stanco. E qua sono tutte le ammiraglie. Applauso agli ultimi, bravo. E qua c'è la macchina di fine gara. Eccoli. C'è uno scatto davanti, sono in due della Visma. Si sono staccati in due. Incredibile, qua gli inseguitori, la UAE insegue con Del Toro e Roglic davanti. Del Toro un po' indietro, ai Del Toro. Un uomo della Visma, un altro della FDC. Arriva. C'era anche la Filippo. Non c'è un uomo è scattato, Ale. Chi è? Forse Pidcock. Ale sta provando ad allungare. È il momento decisivo, caro Popò. Però sono tutti ancora lì, niente da fare per questo scatto. Ci prova adesso Roglic. E Roglic che va, Roglic se ne va. Non c'è Del Toro si è staccato. Dov'è? Eccolo lì Del Toro. Incredibile, lo avevo visto in difficoltà prima, sono ancora una decina. E dietro c'è il vuoto. E vince l'altro. Niente da fare.